Realzare la testa e farlo subito, trovare il giusto equilibrio senza cadere negli eccessi, non bisognava farlo dopo le tre vittorie consecutive e non bisogna farlo ora dopo un K.O. viziato da un errore di Abibi. Domani al partenio Lombardi arriva la Virtus Franca Villa, riduce dalla vittoria suonante con il Bari, in un orario insolito, ovvero alle 18.30 del primo turno infrasettimanale di questo campionato. La lista degli acciaccati però è abbastanza lunga per Giovanni Gnoffo, Fabiano Parisi è stato costretto a uscire anzitempo, domenica pomeriggio perché le prese con forti crampi. Morero accusa da tempo un fastidio al ginocchio destra, non se la passano meglio nella Ezza, nel Rossetti. Anche Ilianes ha un dolore ad un braccio e Albadoro fa sempre un po' di fatica a smoltire la stanchezza. Se Palmisano potrebbe recuperare almeno per domenica nel derby contro la Cavese, Caric è ancora in forte dubbio. Nelle prossime ore si sottoporrà ad alcuni esami ecografici che faranno capire se la contrattura al flessore della coscia destra è in via di guarigione oppure no. E allora cambiare per Giovanni Gnoffo è una necessità più che una scelta, tra i pari la valutazione insieme allo staff tecnico. È già cominciata nella seduta rigorosamente a porte chiuse di ieri e continuerà anche oggi. A Bibbi non è reduce solo dal clamoroso errore che ha portato al gol di Gatto, ma anche da una gestione della partita non sempre equilibrata e attenta. Tonti si è visto solo nella prima gara di Coppa Italia con la Paganese, poi una micro frattura da alcune costole lo ha costretto a stare fermo e a perdere così il posto che però potrebbe riconquistare domani. In difesa, viste le condizioni non eccellenti né di Morero né di Lianes, Zullo sembra destinato a riprendersi la maglia da titolare, come a centrocampo dove De Marco sostituirà Silvestri. In attacco, Scharpentiere è partito titolare sia con il Picerno che con il Bisceglie, ma ora Alfageme e Albadoro sono in rampa di lancio, anche perché se sarà 3-5-2 o 4-4-2 comunque potrebbero trovare spazio entrambi.